sulla web TV della Camera dei Deputati. L'ordine del giorno reca l'audizione, ai sensi dell'articolo 5,5 del regolamento della Commissione parlamentare per l'attuazione del federalismo fiscale, del Presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, in materia di autonomia finanziaria delle regioni e di attuazione dell'articolo 116, terzo comma della Costituzione. Presidente Zaia è oggi accompagnato dal dottor Maurizio Gasparin, direttore dell'area Programmazione e Sviluppo Strategico, e dal dottor Gianluigi Masullo, direttore dell'area Risorse Strumentali. Si tratta dell'ottava audizione della Commissione, l'occasione è particolarmente significativa in ragione del lavoro che la Commissione sta svolgendo in tema di attuazione dei principi di autonomia degli enti territoriali e locali e del relativo regime finanziario e sui temi delle iniziative in atto relative all'attuazione dell'articolo 116, terzo comma della Costituzione. Nel ringraziarla per la disponibilità dimostrata, cedo quindi la parola al Presidente Zaia. Prego. Sì, grazie Presidente Invernizzi, grazie a tutti i componenti della Commissione e grazie per l'opportunità. Non le nego che ho una relazione, ma vorrei lasciare agli atti, vi evito tutta la lettura della relazione. Penso di conoscere a sufficienza questa materia per evitarvi la lettura della relazione. Però alcuni aspetti li vorrei esporre qui in Commissione, vista l'autorevolezza della Commissione, in maniera tale che si possa anche fare un punto di quello che è per noi l'autonomia e cos'è questo processo. Beh, innanzitutto è bene che io ricordi che tutta questa partita è una partita che inizia un po' nella notte dei tempi, perché voglio ricordare che molto spesso non lo si ricorda, non lo si dice, ma il Veneto ha tentato ben 3 volte di avviare questo progetto negli ultimi 25 anni. Accade che fortunatamente nel giugno 2014 si attivò con questa legge regionale di indizione del referendum, una legge che poi c'è stata impugnata dall'allora governo e dopo un anno questa legge referendaria è diventata assolutamente efficace dal punto di vista giuridico a pieno titolo, in quanto nel giugno 2014 è stata approvata e nel luglio 2015 questa legge è stata assolutamente avvalorata, brutto termine ma rende l'idea, dalla Corte Costituzionale con una sentenza che ha detto il Veneto ha ragione, è giusto che i Veneti vengano auditi. Vuoi che alla Regione Veneto siano attribuite nuove forme e condizioni particolari di autonomia? Questo era il quesito. Dopo quel percorso non poco travagliato di quell'anno, dal 2014, qui 13 mesi, dal giugno 2014 al luglio 2015, con la sentenza favorevole della Corte Costituzionale, ricordo tra l'altro che allora uno dei giudici della Corte Costituzionale era l'attuale Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Abbiamo avviato tutto un progetto, tutto un processo per fare un referendum, farlo con serietà e cercando anche di portare la responsabilità della scelta, di una scelta importante dell'applicazione di quello che è il comma 3 del 116 della Costituzione e anche gli articoli successivi, di farlo coinvolgendo i Veneti. Mi permetto di sottolineare coinvolgendo i Veneti, ma non facendolo solo dicendo un referendum, ma anche imponendo, ma anche per un po' come si può dire, di senso di alta responsabilità, visto e considerato che il Veneto che si definisce identitario, che si definisce assolutamente autonomista, che comunque predica di continuo l'autonomia, abbiamo detto, beh, vogliamo fare il referendum, lo facciamo anche con il quorum. Quindi Veneto va a referendum con il quorum, 58,1% degli aventi diritto va a votare, 2.238.000 veneti, 2.328.000 veneti e il 98,1% votano per il sì. 22 ottobre 2017, questo è quello che accade. Vi evito di racconti sulle traversie che abbiamo avuto, sulle angherie che abbiamo subito per non farci fare il referendum, dal divieto dell'utilizzo della tessera elettorale che poi si è trasformato in un certificato cadeau gadget per tutti coloro che sono andati a votare, ai ricorsi al TAR fino all'ultimo istante. Noi eravamo in odore di apertura delle urne, avevamo ancora alle spalle il fiato dell'ultimo ricorrente al TAR che ha fatto di tutto per bloccarci questa fase referendaria. Una fase referendaria di civiltà e assolutamente oggi propedeutica a una discussione che torna utile con il governo attuale. Da quella fase referendaria ne è scaturito con il passato governo la sottoscrizione di una preintesa su 5 materie, 4 più una. Vi ricordo che il Veneto ha presentato un progetto per 23 materie, esattamente le 23 materie elencate nella Costituzione, ma già col passato governo a firma
del sottosegretario Bressa, abbiamo sottoscritto la prima preintesa per 5 materie, 4 sufficientemente definite, la quinta è ancora molto in fieri. In quella preintesa, lo dico perché a volte si legge di dichiarazioni che sono fuori dal tempo e dallo spazio, in quella preintesa si stabilivano già i criteri in via macro, definiamolo così, per il finanziamento dell'operazione, quindi le contropartite finanziarie, quindi la compartecipazione sui tributi, si introduceva il principio dei fabbisogni storici, di fabbisogni standard e quindi il tema del superamento della spesa storica, e sempre in quella preintesa si introduceva il principio, oltre che di quei criteri, ma anche del criterio che le 5 materie non erano l'inizio e la fine del provvedimento, ma erano solo le prime 5 materie, richiamando peraltro per la preintesa del Veneto le 23 che comunque sarebbero state oggetto di approfondimento. Si è insediato il nuovo governo, l'insediamento del nuovo governo, scusate, non sto leggendo, mi scusi. L'insediamento del nuovo governo ci porta ad affrontare nuovamente la partita dell'intesa. Ricordo che la Costituzione parla di un'intesa tra la Regione e il Governo, non tra le Regioni e il Governo. Quindi è inevitabile che se anche tutte le Regioni italiane chiedessero l'attuazione del 116, del 3 del 116, avremmo comunque la necessità di fare 20 intese. Ovvio, non accadrà mai perché 5 regioni sono già a statuto autonomo, per cui possono solo fare delle ulteriori intese per ampliare i poteri che attualmente hanno. Allora, con l'attuale governo, il ministro Stefani, abbiamo costruito un percorso, un centinaio di incontri, si è elaborata tutta la partita dell'intesa e l'intesa per noi è un'intesa finita, cioè noi i compiti per casa li abbiamo fatti. I compiti per casa li abbiamo fatti, non abbiamo esami di riparazione a settembre da fare, quello che dovevamo dire l'abbiamo fatto, l'intesa è scritta, è sul tavolo del Presidente del Consiglio del 2 ottobre dello scorso anno, quindi del 2018, è un'intesa rispettosa di tutti i dettami della Costituzione e delle leggi vigenti, è un'intesa che si è costruita partendo da quello che poi per qualcuno è il peccato originale, per noi è un po' il contrappasso dantesco, che è la modifica del titolo quinto, no? Titolo quinto 2001, che arriva ad oggi inapplicato, inascoltato e forse anche inosservato da qualcuno, perché ho l'impressione che più di qualcuno si sia accorto solo di recente che esisteva il titolo quinto e la possibilità di chiedere 23 materie. Noi abbiamo dovuto battagliare per spiegare che le 23 materie non erano un'invenzione veneta, ma sono una possibilità che la Costituzione ci dà. È iniziato un percorso, questa intesa è pronta, ma è iniziato un percorso perché proprio, permettetemi di dire, dal Veneto, perché il Veneto conosce come si può dire, il dualismo di una regione a statuto ordinario che dialoga quotidianamente con due realtà che sono a statuto speciale. Il Veneto conosce ad esempio l'elemento dei comuni secessionisti, noi abbiamo 32 comuni in Veneto dei 574 che chiedono di andarsene dal Veneto, ma non perché non si sentano veneti. La vicenda di Sappada penso che sia un case history ormai, no? Nazionale. C'è un comune transfrontaliero di confine che nonostante tutte le partite che si affrontano quotidianamente, pensate che la montagna veneta, che è oggetto fra l'altro quasi totalmente dell'aspetto dei comuni secessionisti, è una montagna che è oggetto di assoluta attenzione da parte della regione, però è pur vero che al di là dello steccato le cose magari vanno in maniera diversa, vanno in provincia autonoma di Trento, di Bolzano e in regione autonoma Friuli Venezia Giulia. Noi non siamo contro le autonomie di queste due realtà, che sia chiaro, noi non siamo contro le autonomie, quantomeno perché se togliessero l'autonomia ai nostri vicini di casa, ai nostri cugini, accadrebbe inevitabilmente che a noi proprio l'autonomia non se la fanno più vedere neanche in fotografia. Quindi 32 comuni secessionisti, Sappada se n'è già andata dal Veneto, e di questo passo rischiamo di garantire lo sbocco al mare al Trentino Alto Adige, che oggi non ce l'ha. Quindi è un'esigenza concreta, geopolitica del Veneto, è storica, è identitaria, ma anche la volontà di dire da parte dei veneti che l'opportunità che viene riconosciuta dalla Costituzione, pensate che la Costituzione repubblicana del 48 non aveva la necessità di avere il titolo quinto per avviare
l'autonomia differenziata. Del resto lo stesso Einaudi nel presentare la Costituzione diceva proprio nel 48, Einaudi è stato uno dei padri della Costituente, e diceva nel 48 nel presentarla in Parlamento: ad ognuno dovremo dare l'autonomia che si spetta. E se andiamo a leggere gli articoli originari della Costituzione, quelli che sono lì ancora evidenti, e immaginiamo di avere la vecchia Costituzione senza la modifica del titolo quinto, quindi la Costituzione ante 2001, vediamo che l'autonomia che si spetta dai padri costituenti era già identificata, ma non poteva che essere così, perché se voi pensate nel 1948 erano sostanzialmente 3 anni dalla fine della seconda guerra mondiale, i territori avevano ancora le macerie fumanti e cercavano di darsi delle carte costituzionali che fossero assolutamente democratiche e assolutamente rispondenti ai bisogni del territorio. Non eravamo nell'era digitale quando non c'era internet, non c'erano i social media, non c'erano elementi di comunicazione rapida, per cui è inevitabile che si chiedesse di dare autonomia un po' a tutte le comunità, a tutti i campanili. Adesso io ve la banalizzo, ma è così. Negli stessi giorni in cui si scriveva la Costituzione repubblicana italiana, i tedeschi scrivevano la loro Costituzione, e guarda caso anche quella con scelte autenticamente federaliste, molto più eroici i tedeschi nel poi andare a gestire la loro Costituzione nel post-guerra, e davano vita ai Länder tedeschi, cosa che da noi non è accaduta, perché poi la gestione, nonostante la Costituzione autenticamente federalista, la gestione è stata autenticamente centralista. Qualcuno dice che questa è la secessione dei ricchi. A noi fa male sentir dire che la secessione dei ricchi, che è una secessione mascherata, è un atto di ingordigia e di vanità di alcune regioni. Decisamente no, per 2 motivi. Il primo, perché di 20 regioni italiane, 17 hanno già intrapreso il percorso di autonomia. Di 20 regioni italiane, 17 hanno già un percorso di autonomia. 5 delle 17 sono regioni autonome. Le altre 12 sono regioni che hanno chiesto il percorso per l'autonomia. Restano fuori, adesso non vorrei sbagliarmi, ma restano fuori la Calabria al momento, la Puglia, la Basilicata, e poi a me risulta che le altre abbiano chiesto comunque di partecipare al percorso. Questa mattina peraltro abbiamo avuto un incontro, ho detto qualche... no. Questa mattina peraltro abbiamo avuto un incontro dal ministro Stefani presso il Ministero con tutte le regioni, e anche lì il tavolo è un tavolo assolutamente di regioni che con le diversificazioni nella richiesta comunque avanzano alla richiesta del comma 3. Si va dal Piemonte che chiede 12 materie, all'Emilia Romagna che ne chiede 15, al Veneto che ne chiede 23, alla Lombardia che ne chiede 23, e poi l'Umbria che presenta un progetto ad hoc assieme alle Marche, piuttosto che la Toscana con un progetto ancora alternativo. Ma questa è la Costituzione, non è la babele istituzionale, questa è la Costituzione. Ma accade anche nei paesi nei quali si dà per assodato che siano paesi federalisti. Tra uno Stato e l'altro federale degli Stati Uniti, piuttosto che tra un Länder e l'altro della Germania, comunque la diversificazione delle competenze c'è. Noi chiediamo 23 competenze, chiediamo assolutamente competenze in linea con quello che è previsto dalla Costituzione. Abbiamo, non per vanità, la volontà di pensare che se il centro decisionale è vicino al cittadino, il centro decisionale sia più responsabilizzato. Da noi si dice, in Veneto si dice l'occhio del padrone ingrassa il cavallo, i veneti mi capiscono, in italiano si dice l'occhio del padrone ingrassa il cavallo. Potrebbe essere il payoff, no, dell'autonomia. Vuol dire che la diminuzione delle catene decisionali ci permette di essere molto più performanti. Non è la secessione dei ricchi perché, se da un lato vi ho detto perché comunque 17 regioni su 20 comunque hanno un percorso di autonomia, dall'altro vi dico che leggendo bene la bozza di intesa che è stata depositata è una bozza assolutamente che non mette mano al tema della perequazione, al tema della solidarietà e della sussidiarietà nazionale. Qualcuno dice ma non c'è scritta, proprio perché non si tocca. Se avessimo dovuto cambiarla avremmo dovuto scriverlo. Si dà per assodato che quei temi non devono essere toccati. Qualcun altro dice ma non costerà €1 in più, ma anche questo, cioè nella bozza di intesa, non so se avete avuto modo di approfondire la lettura, si parla di costi, scusate, di costi storici, poi si parla di un passaggio per la spesa storica media nazionale, ed infine i fabbisogni standard e i costi standard. Qui dipende dal governo, dallo Stato, procedere
negli anni in tempi diciamo ragionevoli al passaggio, ma vorrei anche ricordare altro errore che secondo me si fa quando si dice ma la spesa storica, scusate, il fabbisogno standard, il costo standard ci penalizzerà qualcuno. Voglio dire che non serve scrivere un'intesa per l'autonomia, è già previsto dalla legge che bisogna fare i costi standard, i fabbisogni standard. Cioè, autonomia zero, a intese cassate, a totale cancellazione del titolo quinto del 2001, resta comunque un assunto nazionale, c'è una legge che lo prevede, che l'Italia si debba dotare dei fabbisogni standard e dei costi standard, che non sono altro che la virtuosità. Se poi a qualcuno va ancora bene difendere l'idea che i forestali in una regione possano essere un decimo di quelli che ha una regione che è simile per montagne, per abitanti, noi ne prendiamo atto. Ho letto anche della polemica rispetto ad alcune materie che chiediamo che dovrebbero essere oggetto di ulteriore approfondimento, ci sembra di capire da parte di qualche ministro. Noi sull'istruzione non è che vogliamo smontare la partita della scuola, io mi sono anche segnato dei dati e abbiamo assolutamente la volontà di essere assolutamente rispettosi di tutto quello che è il mondo della scuola. Vi leggo solo un passaggio che mi ero scritto. In materia di istruzione, il Veneto intende, nel rispetto dell'autonomia delle istituzioni scolastiche, partecipare alle funzioni del governo del sistema educativo formativo. Penso che sia un diritto sacrosanto potersi occupare della scuola. Del resto un po' parzialmente già lo stiamo facendo, no? Con l'autonomia scolastica, con alcune partite. Con il coinvolgimento diretto degli attori e di tutti i soggetti portatori di interessi nel campo dell'istruzione. Si vuole dar vita a un modello organizzativo che consenta di soddisfare i bisogni di famiglie e studenti, in primo luogo attraverso il superamento delle carenze di organico che fino ad oggi hanno fortemente penalizzato il Veneto. A tal proposito vi do solo alcuni dati concreti, per questo leggo perché non mi ricordo tutti i dati. La copertura di dirigenza scolastica attraverso il ricorso all'istituto della reggenza ha assunto dimensioni insostenibili. In Veneto nel biennio 2018-2019, nell'anno 18-19, attualmente i dirigenti scolastici titolari sono 336 per 600 scuole e 264 di questi inevitabilmente hanno il doppio incarico di reggente presso un secondo istituto, con evidenti pesanti ricadute sulla qualità dei servizi erogati. Considerato che il 40% dei posti oggi è vacante e che a causa delle domande di pensionamento potrebbe aumentare del 10%, quindi il 50% dei posti vacanti, mi auguro che questa insostenibile situazione sia almeno in parte mitigata dagli effetti di una procedura concorsuale per la nomina di dirigenti scolastici. La carenza di direttori dei servizi generali amministrativi, DSGA, noi abbiamo nel Veneto solo 359 scuole hanno un dirigente, vi ho detto ce ne sono 600, e a tale quadro sarà aggravato da 72 domande di pensionamento, la gravissima carenza di insegnanti e così via. Con riferimento ai 52.056 posti di docenti presenti nel Veneto, si stima che a causa delle dinamiche della mobilità interregionale, dell'esaurimento delle graduatorie concorsuali e dei pensionamenti, circa il 20% dei posti, 2 su 10, sia ricoperto personale supplente, con evidenti ripercussioni anche qui della continuità didattica, e così per il personale ATA. È tutta una partita ovviamente complicata, il ministro Bussetti è evidente che si sta dando da fare, però eredita da decenni di mancata programmazione, di guai, di accordi non fatti o quant'altro, e quindi questa è una partita da risolvere. Proporre di essere nella partita di poter pensare di dare una mano a risolvere questi problemi a me non sembra che sia la volontà di distruggere la scuola. Nell'ambito sanitario, un piccolo focus e poi mi zittisco, nell'ambito del Servizio Sanitario Nazionale da tempo è in evidenza la problematica riguardante i medici specialisti. Voi sapete che c'è questo dibattito, no? Si dice che ne manchino in Italia almeno 56.000. Poi fra l'altro noi siamo al centro del ciclone per la storia dei pensionati, noi non è che vogliamo dedicare la sanità ai pensionati, pensiamo che la sanità del futuro debba essere in mano ai giovani. Però è pur vero che davanti alla mancanza di 1295 posti di medici in Veneto, io ho dovuto predisporre una delibera che dice che nel momento in cui ti manca il medico, e noi abbiamo fatto i concorsi, l'ultimo concorso 80 posti sono presentati in una decina, pronto soccorso, 80 posti di medico, nel momento in cui mancano i medici fai i concorsi, vai sul libero mercato, cerchi tutte le figure in età lavorativa assumibili, se non le trovi e se sono, la delibera dice, se sono messi a repentaglio i livelli essenziali di assistenza, tu puoi operare
e a questo punto richiamare qualche medico in pensione. Ecco, volevo dirvi che noi abbiamo i 1295 posti scoperti e anche qui tutto il tema della sanità si presterebbe bene ad essere affrontato con l'autonomia, ad esempio rispetto alle borse per le scuole di specializzazione, che è il vero dramma a livello nazionale che noi ci sentiamo di riuscire ad affrontare a livello regionale. Ma poi guardate, evito di stare qui a citarvi altri dati. Vi dico sostanzialmente in chiusura che oggi la fase qual è? È la fase nella quale noi chiediamo che il governo faccia uscire dal Consiglio dei Ministri il provvedimento, l'intesa, e venga incardinata direttamente nell'ordine del giorno della discussione nelle due Camere. Perché vi dico questo? Noi abbiamo pareri autorevoli e siamo convinti che la Costituzione sia scritta assolutamente in maniera chiara, che è impensabile, ma anche da un punto di vista proprio di buon senso, che una persona terza o due persone terze scrivano un contratto che devono firmare altre due persone che non sanno niente di quel contratto. Quindi la Costituzione è chiara, dice ci va un'intesa in Parlamento e l'intesa deve essere votata con un sì o con un no. Io penso che sia utile che vada in Parlamento, penso che sia utilissima la discussione perché eleva anche la qualità della discussione. Perdonatemi, ma alcune discussioni alle quali assistiamo sono lunari, non c'entrano nulla con quello che si è scritto nella intesa. Ad esempio una mia proposta è quella di pensare che il governo potrebbe far uscire dal Consiglio dei Ministri non un'intesa ma una preintesa, quindi non considerarlo un provvedimento definitivo per rispetto del Parlamento, mandarla in Parlamento e accettarne una discussione con le mozioni, le osservazioni e le raccomandazioni, acquisire tutto questo materiale, tornare in Consiglio dei Ministri, definire con le singole regioni tutto quello che è accoglibile rispetto alla discussione parlamentare, dopodiché stilare l'intesa definitiva e mandarla al voto. Noi siamo in questa fase, come ripeto, non abbiamo altro da aggiungere se non quello di pensare che il lavoro è stato fatto bene. Ringrazio tutti quelli che hanno lavorato da parte della Regione Veneto, ma anche da parte dei diversi ministeri, iniziare dal Ministero del Ministro Stefani, perché è un lavoro copioso. Leggo che qualcuno dice che bisognerebbe adesso mandare avanti un provvedimento, magari legislativo, che stabilisca dei regolamenti di attuazione, di applicazione del titolo quinto in una maniera più opportuna. Cioè, dopo 20 anni uno non può inventarsi una roba del genere, dopo 20 anni si applica la Costituzione, punto e basta, anche perché vorrei ricordarvi che si omette sempre di ricordare che nel frattempo in questi 20 anni la Corte Costituzionale ha prodotto giurisprudenza aiosa rispetto a questi temi. Quindi non abbiamo bisogno di nuovi regolamenti applicativi che sanno tanto di allungare il brodo per non arrivare mai alla cottura finale. Noi siamo convinti che i presupposti giuridici ci siano tutti. Dopodiché, se a qualcuno non piace il titolo quinto, non piace il comma 3 della Costituzione, del 116, 117, 118 e 119, non fa altro che, nella sua veste magari di parlamentare, di rappresentante dei cittadini, produrre una modifica della Costituzione, la porta in Parlamento e vedrà se gliela votano oppure no. Grazie. Grazie a lei, Presidente Zaia, per il suo intervento, per l'importante contributo anche ai lavori della nostra Commissione. Avverto che il Presidente ha lasciato una documentazione che verrà ovviamente allegata agli atti. Vi sono domande? Ecco, ricordo, facciamo sempre una domanda ovviamente a gruppo. Onorevole Osnato, prego. Grazie Presidente, grazie anche al Presidente Zaia per la relazione e grazie per il documento che ci consegnerà. Io mi dichiaro subito, a differenza di quanto lei ha detto, non autonomista, il che non vuol dire che, per tradizione e per cultura politica non lo sono, il che non vuol dire che non riconosco le identità, e in Veneto ne abbiamo tante, ne abbiamo una veneta, ma poi tante identità che formano un'identità veneta che a mio modo di vedere nella storia poi hanno contribuito a costruire un'identità nazionale italiana. E quindi sono convinto che queste vadano valorizzate, vadano evidenziate, vadano in un certo senso anche coccolate laddove c'è bisogno e soprattutto, per quanto diceva lei, per la vicinanza con le due province autonome e con la regione a statuto speciale del Friuli, che sono un problema. È vero che lei dice non siamo contro le autonomie, io magari, come dicevo prima, magari ho un'altra visione, però è anche vero che le autonomie di qualcuno non possono diventare un problema per la vita quotidiana di altri. E allora lei ci ha ricordato i comuni che nella
nel Veneto cercano di andare, in qualche caso come Sappada sono riusciti in altre realtà, salvo poi, come mi dicono, Sappada utilizzare comunque ancora i servizi della Regione Veneto che sono più efficaci, tipo quelli della sanità, e quindi un po' sono anche un po' di beffa, e tra l'altro credo che sia un problema che tutta la nazione di cui debba farsi carico, perché è chiaro che non si può pensare di utilizzare questo stratagemma come se fossero degli acini di uva da staccare una con l'altra. Voglio arrivare però ai temi un po' più critici che noi abbiamo visto in queste settimane di audizioni. Lei ci ha parlato di intesa pronta e di compiti fatti, e sono sicuro che se lei l'ha detto la Regione Veneto l'ha fatto. So che ci sono tanti provvedimenti oltre al famoso referendum che voi avete prodotto. Vorrei sapere però se questi compiti prima o poi vengano valutati dal maestro, che in questo caso deve essere lo Stato centrale, perché anche quando il Ministro Stefani è venuto qui non ci ha dato la stessa impressione di aver, non tanto lei quanto tutto il sistema governo, il sistema Stato centrale, portato avanti queste intese e fatto tutto l'iter istruttorio di queste intese. Per cui sicuramente su questo vorrei capire la realtà dei fatti, perché a sentire lei, a sentire il Presidente Fontana, al sentire il Presidente Bonaccini, che mi pare sia venuto prima di voi, l'idea è quella appunto di un'imminenza dei fatti, a sentire il Ministro invece ci sembra un po' più lontana questa situazione. Io, ripeto, pur non avendo una cultura autonomista, non sono contrario a responsabilizzare anche i territori, e quindi credo che se l'autonomia o il regionamento differenziato serve a responsabilizzare i territori, ben venga. È un mezzo, non è un fine, è un mezzo, benissimo così. Chiudo però chiedendole, a proposito di questo, nella responsabilizzazione dei territori, cosa pensa di fare, lo dico un po' da bellunese, cosa pensa di fare anche della provincia di Belluno. Se lei ritiene veramente impossibile che l'autonomia della provincia di Belluno, così come magari quella di Sondrio per quanto riguarda la Lombardia, possa entrare in questa intesa, come alcuni costituzionalisti citano, per esempio De Martini e altri, oppure per forza non deve entrare in questa vicenda e quindi probabilmente essere trasposta in tempi più lontani, provocando ulteriori difficoltà a delle province, ripeto quella di Belluno e di Sondrio in primis, che sono sicuramente più necessitanti di avere delle risorse proprie, di potersi, visto la conformità anche orogeografica, determinarsi più in autonomia. Grazie. Grazie a lei. Prego, onorevole Turri. Grazie Presidente, anch'io ringrazio il Presidente Zaia per essere intervenuto e per la relazione che ha fatto oggi e per la documentazione che deposita. Io volevo semplicemente una precisazione, o meglio l'ha già detto nel suo intervento, però volevo capire che lei dicesse chiaramente nell'intesa che è stata fatta con il Governo, in questa bozza diciamo di intesa, mi pare di capire che inizialmente si partirebbe con quelli che sono la spesa storica e in un secondo momento eventualmente si passerebbe a costi standard, a bisogni standard, che peraltro mi sembra che sia stabilito anche un periodo entro il quale si procede con la spesa storica. Perché? Io devo dire la verità, sarà perché sono veneto, perché pensavo che questa cosa oramai c'era già stata una preintesa con il precedente governo, si è cominciato a discutere subito con il nuovo governo, però in questa commissione, nelle varie audizioni che abbiamo avuto fino ad oggi, ho avvertito forte perplessità da parte di più gruppi politici. Però mi pare di capire che sostanzialmente se si avviasse questo percorso, questa riforma, e dando diciamo, risposta a quelle che sono le regioni che oggi hanno chiesto maggiore autonomia nelle varie materie, insomma non ci sarebbero grandi rischi, perché non cambierebbe sostanzialmente poco rispetto alla spesa che oggi viene trasferita alle regioni. Le regioni la gestirebbero direttamente sulle materie che hanno chiesto, e in un secondo momento, nel periodo che mi sembra che sia indicato anche nell'intesa, sarebbe anche da sprone per il governo di arrivare finalmente a definire questi costi standard, fabbisogni standard, che ricordo che sono già, è dal 2009 che se ne parla. Quindi volevo semplicemente una conferma e una sua precisazione su questo. Grazie.
Grazie a lei onorevole Turri, ha chiesto di intervenire l'onorevole Cattaneo, prego. Grazie. Diciamo che io nella discussione tra autonomisti e centralisti mi inserisco tra i federalisti convinti, cioè sarà che mi chiamo Cattaneo, sono lombardo, però, però no, nel senso che la soluzione probabilmente per l'uovo di Colombo è, e qua siamo nella commissione preposta, rilanciare e attuare una volta per tutte il percorso di attuazione del federalismo fiscale. L'avevo accolto e sostenuto nella mia esperienza da sindaco, credendo che le autonomie locali possono trovare in questa strada un percorso che tenga insieme le identità nazionali, ma dia una spinta oggi assolutamente indifferibile rispetto all'efficienza con cui lo Stato eroga i servizi e al fatto che insieme all'autonomia, che è tanto bella da con la devoluzione assegnare i territori, quanto bisogna anche farla camminare con l'altra gamba che si chiama responsabilità, che invece spesso è mancata. Abbiamo dato l'autonomia e poi non abbiamo responsabilizzato poi chi questa autonomia l'ha usata in maniera dissennata. Allora, siccome spesso sono d'accordo, il dibattito è un po' fuorviato su temi che poco hanno a che fare con il cuore della questione, spesso si evocano per esempio anche problemi del bilancio dello Stato, di denari che verrebbero sottratti a qualcuno e vengano dati ad altro. Volevo sapere la sua opinione su questo aspetto, appunto, se il federalismo fiscale rilanciato rispetto all'impostazione che già era stata data dall'ultimo governo Berlusconi possa essere la soluzione più sensata, e un focus sul tema delle risorse, che troppo spesso si dice che sarà una sottrazione di risorse per qualcuno a scapito delle altre, cosa che io non credo assolutamente, ma ovviamente un autorevole pensiero da governatore di regione come lei è assolutamente di nostro interesse. Onorevole Cattaneo, adesso ha chiesto di intervenire l'onorevole Lovecchio, prego. Grazie Presidente, ringrazio il Governatore Zaia. Lei ha parlato, allora noi il 21 marzo 2019 è stato qui in audizione il SOSE. Il SOSE ci ha mostrato un po' i dati dei fabbisogni standard, solo che da lì, dall'audizione, è emerso che i fabbisogni standard e i costi standard sono al momento stabiliti solo per quanto concerne i comuni. Per quanto concerne i fabbisogni standard regionali ancora non c'è nessun dato. Quindi, siccome lei ha parlato di i fabbisogni standard sono stabiliti comunque dalla Costituzione, vorremmo capire su che base poi si prenderà questo valore. In più, lei ha parlato di dirigenti scolastici e dicendo che su 600 scuole 336 sono attualmente dirigenti scolastici del Veneto, un 10% andranno in pensione. Quindi come pensate di risolvere il problema dei dirigenti scolastici? Perché le graduatorie sono nazionali ai dirigenti scolastici, mentre a quello che noi sappiamo voi vorreste una graduatoria regionale. Quindi questa è la domanda. Grazie. Grazie a lei. Con l'onorevole Demenec concludiamo l'elenco delle domande. Prego. Grazie Presidente per la presenza, e giustifico il mio gruppo, sono da solo semplicemente perché avevamo un incontro di gruppo, il primo con il nuovo segretario Zingaretti, e quindi ovviamente i colleghi sono stati a discutere col nuovo segretario, quindi giustifico l'assenza degli altri miei colleghi. Allora, diciamo che qui dal punto di vista personale, ma anche come filiera politica, un federalismo convinto, visto che tutti ci siamo dichiarati in questa commissione, nel senso che da una parte la preintesa, unico atto ufficiale oggi esistente nel panorama, è stata firmata da un governo di centrosinistra, dalla coppiata Gentiloni-Bressa, ma soprattutto il 116 è frutto di quella stagione, è frutto di un governo di centrosinistra che crede in maniera importante che il federalismo dei territori, avvicinare il servizio ai cittadini, come ha detto lei, rende il servizio più efficiente, più controllato, più trasparente, e quindi ne ha un beneficio il cittadino soprattutto. Quindi l'autonomia, o meglio il federalismo in questo caso, come strumento
a servizio dei cittadini, non come fine ultimo. L'autonomia fine a se stesso non produce un risultato positivo e quindi anche su questo dovremmo aprire una riflessione seria rispetto ai piani programmatici e strategici delle regioni. Il Presidente Bonaccini è venuto qui e ci ha prima presentato un piano strategico rispetto alla regione Emilia-Romagna e in base al piano strategico, alle linee di sviluppo, chiede una serie di competenze e di autonomia. Io mi auguro che anche la Regione Veneto, visto che sono veneto e bellunese, faccia lo stesso percorso, come dico, per mettere al centro il cittadino. Veniamo poi ai temi più spinosi, che sono al centro del dibattito. Come sappiamo, lo ha citato anche lei Presidente, il tema di un'autonomia che non rispetta la scala nazionale e l'unità nazionale. Io sono molto contento di sentire le sue parole che di fatto, per fortuna dico io, e ne sono molto contento, però vengono oggi, dopo che per tanti anni i provvedimenti anche della Regione Veneto parlavano di 9 decimi di residuo fiscale. Per fortuna noi oggi dobbiamo essere seri da questo punto di vista e dobbiamo dire in maniera molto chiara, e io condivido quello che ha detto lei, che qui non si parla quindi di erodere il residuo fiscale, non si parla di avere, come dice la legge regionale ultima approvata il 15 novembre 2017, all'articolo 2, i 9 decimi dell'IRPEF o dell'IRES o dell'imposta di valore aggiunto o dell'IVA, ma si tratta, come giustamente ha detto lei, finalmente di lavorare sui costi e sui fabbisogni standard. Qui c'è un processo culturale da mettere in moto per spiegare questo cambio anche di impostazione politica in tutto il territorio nazionale, perché se facciamo questa operazione raggiungiamo il risultato finale e quindi portiamo a casa, nell'interesse dei cittadini, come dicevo, il risultato del federalismo e soprattutto smantelliamo la cosiddetta secessione dei ricchi, uso parole che ha detto lei, che però quelle norme e quei provvedimenti approvati nel passato hanno alimentato. Secondo punto, anche questo molto importante, l'autonomia dei territori, ha detto. Quindi molta attenzione noi chiediamo al fatto che non si sostituiscano i centralismi. Questa affermazione l'ho detta, insomma, il Presidente a tutte le audizioni, a tutti i Presidenti, perché sostituire i centralismi non va a vantaggio del cittadino. Il centralismo romano rispetto a quello milanese, bolognese oppure veneziano non va a vantaggio dei cittadini. Su questo è fondamentale riconoscere la centralità dei territori. Per il Veneto, insomma, il mio collega ha già parlato della provincia di Belluno e io estendo questo principio anche rispetto alla legge del Rio che riconosce le province interamente montane che confinano con stati esteri. Cioè, abbiamo già un aggancio nazionale che ci può tranquillizzare da un punto di vista costituzionale. Allora riconoscerle anche dentro l'intese è un passaggio, insomma, che ritengo opportuno, ma non lo dico solo per Belluno, essendo qui su una scala nazionale, lo dico per riconoscere, insomma, l'importanza della città di Venezia rispetto all'autonomia di gestione, eccetera, eccetera. E quindi fiscalità da una parte, attenzione ai territori, i tempi. Ecco, sui tempi io credo, e qui parlo invece con il Presidente della nostra Commissione, che c'è da fare una chiarezza, perché se è vero che esistono già documenti depositati presso il Consiglio dei Ministri, sarebbe opportuno che la Commissione ne venisse dotata di questi documenti per iniziare una trattazione seria. Come sa, noi li abbiamo sempre chiesti a tutte le audizioni, il Ministro ci ha risposto che non esistono. Allora qui non c'entra niente il Presidente Zaia ovviamente su questa domanda, ma c'entra la Commissione, soprattutto perché sono d'accordo che al di là del formalismo i passaggi parlamentari, se vogliamo come sempre raggiungere l'obiettivo finale, sono fondamentali. Dobbiamo condividerla, dobbiamo smontare quello che non funziona anche delle logiche del passato e dobbiamo rimontare una forma di federalismo autentico e vero, cioè il federalismo quello che si trasforma nella concretezza. E quindi sui tempi, lei lo conosce bene perché ha avuto la fortuna di fare il Presidente di una provincia, il Vicepresidente di una regione, di fare anche il Ministro, e in tutti questi passaggi lei sa quanto è delicata e già in quei tempi lei conosceva direttamente la complicatezza del principio federale in un paese come il nostro. Quindi su questo, sui tempi, io chiederei di evitare il susseguirsi di dichiarazioni che alimentano, come dicevo, l'aspettativa e di concentrarci invece nel fornire al Parlamento i dati veri dell'intesa e di quello che su cui dobbiamo discutere, ripeto, con questo intento. Noi siamo, e chiudo, per un'autonomia responsabile, sostenibile,
dentro il panorama dell'unità nazionale che rende più efficiente il servizio pubblico e più efficace nei confronti dei cittadini, dentro una strategia, e quindi anche su questo ci attendiamo di capire qual è la strategia dell'Emilia Romagna, della Lombardia, l'abbiamo già chiesta, oggi la chiediamo al Veneto, che giustifica il numero di materie. Le materie non sono un termine astratto, le materie vanno collocate dentro una strategia nazionale e regionale, e dico io anche rispetto alla vicinanza dei territori. Insomma, io credo che se lavoriamo così, ripeto, spogliandoci un po' della propaganda del passato, probabilmente raggiungiamo quello che a me personalmente più interessa, che è avvicinare il servizio ai cittadini e costruire un'autonomia dei territori tutti importante, efficace e soprattutto concreta. Grazie. Grazie a lei, onorevole. È evidente che per quanto riguarda i documenti, nel momento in cui dovessero essere licenziati dal Consiglio dei Ministri, sarà cura della Presidenza chiedere ovviamente di venirne a conoscenza e poi ovviamente metterne a parte anche i commissari della presente Commissione. Do quindi la parola al Presidente Zaia per la replica. Prego. Grazie Presidente. Andrei in maniera molto didascalica e veloce. Onorevole Osnato, l'intesa è pronta, il valutatore, il maestro non deve essere il governo ma deve essere il Parlamento, nel senso che dovrà dirà quantomeno sì o no, ma c'è da dire che quell'intesa, per rispondere anche a uno dei passaggi dell'onorevole De Mene, che è un'intesa che noi comunque consideriamo conclusa, c'è una partita nostra depositata, per carità opinabile, il governo ha tutti gli strumenti per dire non ci va bene nulla, però è pur vero che abbiamo fatto un percorso assieme agli uffici del Ministro Stefani, la quale ha interloquito peraltro con dei tavoli di lavoro nei quali abbiamo partecipato anche noi, ai quali abbiamo partecipato anche noi, per le diverse tematiche, per le diverse materie, sono fatti insomma, bei lavori di approfondimento, un centinaio di tavoli. Per Belluno, quindi rispondo sia all'onorevole Osnato che De Menec, io vi dico che ho l'impressione che dobbiamo fare un po' di chiarezza, nel senso che, per carità, un esperto che dà ragione alla teoria che si può mettere dentro di tutto sull'intesa lo si trova sempre, però è pur vero che autorevoli costituzionalisti, a iniziare dal nostro gruppo di lavoro, ricordo che uno dei costituzionalisti che oggi è giudice della Corte Costituzionale è il giudice il professor Antonini, ha sempre sostenuto che l'intesa non deve essere inficiata da tutti i desiderati che uno vorrebbe mettersi dentro. Quanto alla provincia di Belluno, che è interamente montana come Sondrio, noi restiamo convinti del fatto che un istante dopo va erogata l'autonomia a Belluno, ma non solo, che la Regione dovrà spogliarsi tutte le parti operative e gestionali per limitarsi ad essere un parlamentino che legifera e gira tutto non solo sulle province ma anche sugli enti locali. Cioè, questa è la nostra visione, ma una visione del resto che è mutuata dalle esperienze federaliste internazionali. L'onorevole Turri, giustamente l'onorevole Turri dice no, la bozza di intesa o preintesa, chiamiamola come volete, o la bozza che c'è sul tavolo del Consiglio dei Ministri, è una bozza che parla di spesa storica. Allora, la spesa storica sulla carta penalizza noi, perché se abbiamo sempre sostenuto che la spesa storica sia un vantaggio per le regioni non virtuose a svantaggio di quelle virtuose, è pur vero che la stessa Sosa è venuta qui, il presidente, come si chiama il presidente di Sosa? Stradiotto, è il direttore Stradiotto, scusa, non mi veniva il nome, e dice ma il Nord ci rimette la prova provata, che è quello che diciamo noi è vero, no? Se è vero che ci rimettiamo con l'autonomia, allora perché vi preoccupate? Allora, rispetto alla spesa storica, dico all'onorevole Turri, fondamentalmente si riprende il vecchio concetto della preintesa che viene sviluppato. Intanto nella preintesa vi ricordo che c'è la compartecipazione su IVA e tributi, questo c'era scritto. Invece sull'intesa presentata con questo governo c'è scritto che partiamo con la spesa storica per poter partire subito, che abbiamo 3 anni di tempo affinché il governo si doti della partita e quindi faccia in modo di passare gradualmente ai fabbisogni e costi standard, che sono un obbligo di legge, non c'entrano nulla con l'intesa, e nel frattempo, superati i 3 anni, si passa alla spesa media storica nazionale, cioè il principio della livella, no? Come ho detto oggi in conferenza delle regioni alla presenza
del collega De Luca, ho detto citiamo un Totò e questa è la livella, no? Sprecheranno tutti un po' di meno. Del resto non dovrei citarlo io, ma cito Giorgio Napolitano e lui diceva, quando gli hanno chiesto da Presidente della Repubblica che cos'è l'autonomia, lui rispose: è una vera assunzione di responsabilità. Non dimentichiamoci che questo Paese, e poi rispondo indirettamente anche a un altro intervento, parte da un presupposto che noi abbiamo 30 miliardi di sprechi all'anno. Noi abbiamo 30 miliardi di sprechi all'anno nella pubblica amministrazione. Sono 30 miliardi sopra il tavolo del Consiglio dei Ministri e del Parlamento dedicabili alla virtuosità, che oggi sono dedicati allo spreco. Allora, quando parliamo di costi, lo diceva anche l'onorevole Lovecchio, se non ricordo male, parlava di fabbisogni standard, su che base, SOSE e così via. Giustamente lei pone una questione, che quella dice: ma noi è venuta SOSE il 21 marzo e ci dice che hanno fatto i costi standard per gli enti locali, non ancora per le regioni. Giusta considerazione, consideri che noi abbiamo quei 3 anni di limbo nel quale continueremo con la spesa storica, cioè di fatto continueremo a operare come operiamo oggi, però con le competenze. Dopodiché passiamo alla spesa storica media nazionale e dopo i fabbisogni standard. Se un paese non riesce, alla luce di un'erogazione di autonomia, in 5 anni trovare i fabbisogni standard per le regioni, vuol dire che è un paese che è fortemente malato. Però la base di calcolo sarà sempre quella della SOSE, non è che il calcolo lo facciamo noi in qualche sottoscala, cioè noi ci rimettiamo a calcoli che vengono fatti da un'autorità che è del MEF, fra l'altro se non ricordo male è controllata dal MEF, che è SOSE. Per i dirigenti scolastici, guardi, la nostra è solo, intanto noi non è che vogliamo smantellare il mondo della scuola, abbiamo solo detto che nel momento in cui ci sono gli esodi per vecchiaia, per anzianità, ci sia la possibilità di fare le assunzioni regionalizzate. Non ci trovo nulla di trascendentale, dopodiché possiamo discuterne, però è pur vero che dobbiamo discuterne. È pur vero che dobbiamo discuterne perché sento che qualcuno non gli va bene che si proponga di avere le concessioni autostradali, qualcun altro dice che le soprintendenze sono un problema perché comunque la gestione deve essere nazionale, ma magari perché in Sicilia le gestiscono male, mentre in Trentino Alto Adige le gestiscono bene. Da qualcun altro ci dice che ci sono delle competenze rispetto all'ambiente che sono problematiche da far gestire, che sono le vie, ma è pur vero che se la legge della valutazione di impatto ambientale è scritta nero su bianco, non è un problema di Roma, di Milano o di Venezia. Chi la applica deve applicare rispettando la legge, non è che puoi dire che a Roma la applicano meglio, a Venezia si mettono d'accordo per evadere le pratiche. No. Vi ricordo che il Mose, lo dico sempre, non è un'opera della Regione del Veneto. Vi ricordo che il Mose non è un'opera della Regione del Veneto. Il Veneto diventa famoso per il Mose, ma che non è un'opera nostra, è un'opera dello Stato. Quindi potrei anche dire che se magari la gestivamo noi, magari andava anche meglio. E del resto dimostriamo, onorevole Lovecchio, la virtuosità la dimostriamo dove gestiamo noi, ma è inevitabile, no? Cioè tu sei lì, sei così bravo e autorizzato di occuparti della sanità di 5 milioni di veneti, ma non ti puoi occupare della gestione della valutazione di impatto ambientale di un territorio. La trovo molto strana sta vicenda, no? E per concludere, l'onorevole Cattaneo dice sì, io sono più federalista che autonomista, ma insomma sono concetti che si compenetrano, ma risorse di fatto non se ne sottraggono a nessuno, cioè la partita è una partita. Fra l'altro Sose l'ha anche confermato, ha detto, guardate, per noi sarebbe già una grande vittoria poterci occupare delle competenze nei territori. Ripeto, l'esempio della sanità è illuminante, no? Vorrei ricordare a tutti che la sanità ha una torta nazionale di 110 miliardi di euro più o meno, dei quei 110 a noi ne spettano come Veneto 977 milioni e ogni regione ha la sua torta, la sua fetta di torta. Ma poi il problema qual è? È la gestione di come te la mangi quella fetta di torta. Perché puoi fare come il Veneto che dice la mia sfida sono le liste d'attesa e da 8 anni apriamo gli ospedali di notte e facciamo circa 200.000 prestazioni di notte negli ospedali, la sfida è quella dei 2 milioni di accessi in pronto soccorso, la sfida è quella di molte altre che so, le tecnologie. In Veneto abbiamo deciso, da quando ci siamo noi, che tutti gli hub provinciali, quindi tutte le sedi provinciali, pratichino e si esercitino e facciano formazione sulla chirurgia robotica. Da noi si opera con robot Da Vinci in tutti gli hub provinciali.
Altre regioni hanno scelto di continuare con la chirurgia, diciamo, tradizionale de viso a cielo aperto, a campo aperto, che è una scelta da fare. Noi investiamo 70 milioni di euro in tecnologie, questo ci permette di deospedalizzare, far star poco il paziente. Un'ernia inguinale 30 anni fa, o 20 anni fa, qualcuno ancora adesso la fa con 7 giorni di ospedale, noi la facciamo con 4 ore di ospedale, però facciamo dei surgery, dei hospital, abbiamo tecnologie per operare, cioè cambia il mondo, cioè, poi ognuno fa le sue scelte, questa è l'autonomia è nella scelta, quindi a parità di stanziamenti scegliamo diversamente, ma è quello che accade in tutte le famiglie e tutte le aziende, no? Se il papà fa l'operaio, come il mio vicino di casa, ma mio papà fa scelte diverse dal mio vicino di casa, magari non va in pizzeria tutti i sabato sera, ma c'è una volta al mese, perché decide di fare altri investimenti con i soldi che risparmia. Banale come esempio, ma rende l'idea. E infine l'onorevole De Menec, sì, piano strategico, non è che, come si dice in Veneto, siamo venuti giù con la piena del Piave, siamo quelli che hanno, lo dico simpaticamente, siamo quelli che hanno indicato la via sull'autonomia, questo ci deve essere riconosciuto, e anche posso garantire che chiunque di voi ci chiedesse documentazione rispetto a tutta la fase pre-materiale, elaborazione, noi ne abbiamo da riempire questa stanza. Cioè, vi ricordo che l'autonomia del Veneto non nasce con il referendum del 22 ottobre 2017. Da noi, ufficio studi, commissione, eccetera, gruppi di lavoro, delegazione trattante esiste di fatto da sempre, da quando ci siamo noi. Se voi andate a vedere nel 2010, quando mi sono insediato, mi sono attribuito la delega per il federalismo e l'autonomia, ma noi abbiamo sempre prodotto materiale, uffici studi e quant'altro. Per cui se volete materiale ce n'è da far piani strategici per tutta l'Italia, non solo per la Regione Veneto. 9 decimi delle tasse non sono una suggestione, i 9 decimi nascono da un tema. Quando ci hanno chiesto ma voi cosa pensate della vostra autonomia, noi abbiamo detto che se ci applicassero i 23 materie e le 23 materie venissero applicate con la formula piena, cioè svuotando totalmente la competenza nazionale e transitandola su quella regionale, abbiamo detto, ma anch'io l'ho detto e lo continuo a dire, che sì, inevitabilmente per gli articoli successivi al 116 che prevedono anche il cofinanziamento delle competenze, inevitabilmente si andrebbe a svuotare tutto il gettito fiscale perché dovrebbe essere utilizzato per coprire le competenze. Del resto, questo è un paese che ha problemi con i conti perché le entrate sono inferiori alle uscite. Quindi non è fuori dal mondo dire che comunque le competenze costano. Dopodiché si fa una valutazione, però il provvedimento dell'intesa non riguarda i 9 decimi, perché è ovvio, perché basta leggere l'intesa e si capisce che è un provvedimento che parla. Peraltro spieghiamolo, ne approfitto e poi mi zittisco, approfitto delle vostre domande. Il documento parla di compartecipazione sui tributi, però dice chiaramente che è anche una sfida, perché parla di una compartecipazione sui tributi con un floor definito, cioè si dice per gestire quelle competenze ti serviranno queste risorse, quindi ti garantiamo con il gettito di oggi questa percentuale che copre quelle risorse. Se il gettito aumenta perché l'autonomia porta economia, perché l'autonomia porta sviluppo e tutto quello che sapete, ti mantengo la premialità, ti do la compartecipazione anche sull'extragettito. Però nessuno legge il contrario questa norma, che se l'autonomia o se ci fosse depressione economica scendesse sotto quel gettito del calcolo base, noi dobbiamo provvedere da soli a gestire quelle competenze perché lo Stato non ci dà i soldi. Quindi autonomia è assolutamente responsabilità. Questo ricordiamo perché è il passaggio 2 che si dimentica sempre quando si parla di norma finanziaria. La norma finanziaria prevede che la Regione, lo ripeto, se dovesse esserci una contrazione del gettito rispetto al gettito per il calcolo base del giorno della firma, si arrangia a coprire le spese. È scritto nero su bianco. Grazie. Grazie a lei. Presidente, per l'intervento dispongo che la documentazione prodotta sia allegata al resoconto stenografico della seduta odierna e dichiaro conclusa l'audizione. Grazie.